Brando risponde Casabianca, chi chi chiama? Salve solo Putin, c'è meno figlio di Putin Io vorrei ottenere quattro bunker Bunker, vuoi bunker, noi qui vendiamo bunker monolocal Bunker bilocal, bunker trilocal E se direte con l'istota rossa, mi soffrono Bunker di rifiuti, di famigliare Bunker con giardino, bunker con internet illuminato C'è una volta di bunker, è che cosa dire? Bunker è gratis, ma questa non è tizzeria, questa è bunkeria Bunkeria, bunkeria E' uno stato la bunkeria, come la lungheria Che tra bunker facciamo la E ci sono andate in bunkeria, ho provato anche a conquistare bunkeria E come se a conquistare bunkeria è bello? E che fino a quando non è arrivata la polizia Ma che fa la polizia, effettivamente si fa brutteria E così Comunque noi abbiamo bunker sotto, sotto interrato Bunker con sovra interrato Bunker con manset, bunker con... Bunker con giardino, ce l'avete? Ce l'abbiamo, ce l'abbiamo, ce l'abbiamo giardi con le suore E con le fiori, con le suore c'è un'altra cosa E suore non ce l'abbiamo, le suore E si, ma io non, io la voglio in acqua Perché ho bisogno di vedere Bunker mi sta male Bunker mi sta male No, ci abbiamo bunker mi sta male Ci vediamo in Sanremo E in Sanremo, in San Romolo E in San... Guardate che ce ne avreste uno a Capri A Capri ce ne abbiamo E ci abbiamo anche un bonde che vuole Un bonde che vada qui a Capri E a Capri, ma io non lo faccio! E a Capri, ma io non lo faccio! Ma andiamo a comprare sia Capri che bonde E non lo faccio a comprare Ah, ah, ah Ma vai, in queste peste ci ho scontate Perché ce l'abbiamo, è una qualità un po' scadente Un bello sconto! Poi, povero Capri, bonte è un po' scadente Ah, giusto ammonde! Già, già probabilmente è brutto male che lo sta combattendo Noi sono sicuro, bra E poi trisse questa telefonata Mettiamocì la riminziamo Ma, ma si, primo, io lo capito bene Ma il Bunger li spogliete o li prendete? Poi gli elettodomestici inclusi Ti vanno riscaldati a ritro passaggio Archivi o completi documentari Tg, film, serie tv dal 94 Che non servono i tuizzi Ma resistenti al 5G E che cosa? Resistenti al 5G A 5G Ma il 5G è escluso nel Bunger Ma so se hai la linea telefonica Nel Bunger Al Coptona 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 Ma la trovo dentro Bunger Dentro Bunger Ma questa sovrapprezza immagino Facciamone che strengamo wind train Non facciamos sovrapprezzi C'abbiamo tutti gli extrasoli che vuole Bene, bene Non troppo di soldi da regalare Vedete che c'è caro benzina Il caro gas Il caro vita Il caro... Estinto Tutti sono cari Ma anche una cara Una cara finta E' morta anche la carla Carra istinta pure lei E' E' istinta pure la carla E' pure estinta la carla ma che cosa lo conduce? lo conduce a Mateus